Ogni barca nasce con un obiettivo preciso e poi ovviamente cambiano le sensazioni, la percezione, il modo di navigarla. Junior è compatta, leggera, agile. Wasp comunque ti inizia a dare quelle sensazioni uniche di volare sopra l'acqua, però già essendo piccolo con un peso diciamo abbastanza ridotto. La Stelvio secondo me è TF26, è un catamarano da 4 persone, sei comodo e sei veloce. Giulia è precisione e equilibrio. Ti direi il MOT, diciamo più performante, più reattiva sicuramente e anche la più veloce.